Oh, guarda che c'è Nicola Jiang! Benvenuti a Guilin! Oh! Guilin, situato nella regione del Guangxi, a sud della Cina, è considerato uno dei posti più belli del paese. Una città che ho sentito nominare fin da bambino e che ho sempre sognato di visitare. Guilin non è famoso solo per le sue colline carsiche, ma offre anche meravigliose terrazze di riso. Per non parlare del cibo, tra cui i famosissimi spaghetti di riso e il pollo nel bambù. E per immortalare la bellezza di questo posto a 360 gradi, ci sarà con noi la nuovissima Insta360 X4 Air, più piccola, più leggera e più tascabile rispetto alle altre. Perciò tenetevi comodi e buona visione! Finalmente siamo arrivati, siamo entrati nell'appartamento, adesso è tardi, perciò dormiamo subito perché tanto il paesaggio non riesco a farvelo vedere perché è sera tardi, non si vede nulla. Vi farò vedere domattina. Poi siamo stanchissimi anche perché abbiamo fatto 9 ore di treno da Pechino a Guilin. Perciò adesso dormiamo e domattina ci svegliamo presto per incominciare ufficialmente il nostro tour di Guilin. Raga, non vedo l'ora. L'ho visto solamente attraverso le cartoline, i quadri e Dragon Ball. Buonanotte allora. E buongiorno a tutti, raga, che sonno. Questi giorni non ho avuto un attimo di riposo e finalmente abbiamo dormito un pochino di più. Comunque mi sono svegliato con una vista spettacolare. Abbiamo sta camera che c'ha la vista sul fiume Lijiang. Guarda che figata, raga, seriamente. Wow! Che c'è un vento fortissimo. In realtà da queste parti non dovrebbe fare così freddo. È che in questi giorni c'è il monsone da queste parti. Perciò c'è un vento della Madosca e fa freddino. Anche perché siamo in una regione che confina col Vietnam. E il Vietnam non è famoso per il freddo ma per il caldo.我们见过是那种牌。你们这种对，这还繁体字，你看一，哎。Raga, avete visto? Qui giocano delle carte più allungate. Poker di Guilin. Mai visto una roba del genere? Cioè, pure in Cina. Mai visto? In questi giorni abiteremo nel centro di Guilin, che è una città piccolina, e da qui si possono vedere di già in lontananza le famosissime colline carsiche, che in realtà ho scoperto che non è nel centro di Guilin, ma un pochetto più fuori, cioè in una città in provincia di Guilin che si chiama Yangshuo, che alla fine non è neanche lontanissimo, dista circa un'oretta di macchina. Come primo pasto vi porto a fare una bella colazione tipica di Guilin, e camminando per le strade di Guilin si sente un botto il profumo di osmanto odoroso, perché come ben sapete il nome della città di Guilin qui sarebbe l'abbreviazione di Guihua, che significa osmanto odoroso, che è un fiore veramente profumatissimo che usano moltissimo anche per i dolci, e Lin significa bosco, foresta. Guilin, foresta di osmanto odoroso, e tutto ciò è fantastico. Siamo arrivati. Quello è il menù. Avete capito qualcosa? Oh, ma che... Qui tagliano la fila anche se non c'è nessuno. 你好，来一个3两的卤菜粉，加卤蛋，加香肠，还有锅烧10块钱的。支付宝到账20.5元。 Pronto! Raga, sono delle bacchette tipo quelle monouso riutilizzate, le hanno lavate e messe lì a disposizione per tutti. Oh, più ecologici di così. E uno dei piatti più famosi di Guilin è il Mif, che sarebbero gli spaghetti di riso. Ci sono vari modi di mangiarlo e tra questi c'è il Lufen, che è uno spaghetto di riso a secco con un botto di roba sopra. E questa porzione abbiamo speso 20 yuan e 50, e qui sono degli spaghetti di riso con un po' di brodino sotto per dare il sapore al tutto. Ci abbiamo fatto aggiungere del lachang, la salsiccia cinese, un lutan, che sarebbe l'uovo sodo brasato, delle arachidi, e ci abbiamo fatto aggiungere anche 1,20 € di kuoshao, che sarebbe questo maiale con il fuori molto croccante, come quelli che trovate in Thailandia. E adesso andiamo a mettere un po' di condimenti, perché dovete fare voi. Guardate, qui c'è l'angolino dei condimenti e mettiamo un po' di tutto. Bambù marinato, fagiolini marinati, un po' di cipollotto, e qui sono peperoncini, 2 tipi di peperoncini. Oh.
Dai, questi fanno paura, perciò ne mettiamo un po' di meno. E ora mischiamo il tutto. Qui raga è un'impresa mischiare il tutto, perché c'è un botto di roba. Ho paura di far cadere tutto e mi sa che il tavolo non è pulitissimo, perciò stiamo più attenti ed evitiamo di far cadere qualcosa. Intanto c'è questo pezzettino di carne che mi implora di mangiarlo, perciò buon appetito! Lo strato fuori è croccantissimo, tipo è stato fritto col proprio grasso, poi all'interno c'è lo strato grasso e un po' di magro. Veramente stupendi. Solitamente gli spaghetti di riso li ho sempre mangiati in brodo, è la prima volta che li mangio asciutti e non pensavo che assorbissero così tanto il sapore di ogni cosa. Cioè, sono saporitissimi e questi noodles sono un pochino al dente, molto elastici e molto scivolosi. Oh, il piccante si fa sentire, ma non così tanto perché fortunatamente ne ho messo poco di peperoncino. Guardate quello dietro, mi sa che ha esagerato lui invece. Questo è l'Achan, ovvero la salsiccia cinese. Questo è dolce ed è molto unto. Il Luta, ovvero uova soda brasata. Per entrare abbiamo un botto di roba. Ogni componente di questo piatto è gustosissimo. C'è questo bambù marinato che è un simbolo del Guangxi, che sarebbe tutta la regione che comprende anche Guilin. Croccante, aspro e poi puzza un pochino. C'è quell'odorino che deriva dalla fermentazione. Poi un'altra cosa che non può mai mancare negli spaghetti di riso di Guilin sono i fagiolini marinati. E questi danno una croccantezza e una sprosità in più perché come ben sapete l'aspro apre l'appetito, sgrassa, toglie la nausea della carne e perciò qui abbiamo un equilibrio perfetto di sapori. E dato che questo è un piatto asciutto, voi potete scegliere anche se mangiarlo in brodo o no. Infatti ci hanno messo a disposizione anche una pentolona gigante col brodo. Andiamo a mettere un po' di brodo perché si è raffreddato un pochino. E adesso è diventato un piatto col brodo. Come avrete visto il brodo non era acqua bollita, ma è un brodo stato bollito con le costolette di maiale. C'è tutto un altro sapore e tutta un'altra consistenza. Finito qua andiamo a prenderci un bel dolcetto che mi va un po' di dolce e mangeremo qua. Abbiamo fatto solamente 2 passi. Like 芝麻花生的 e per queste 2 palle belle giganti abbiamo speso 5 yuan che sono circa 60 centesimi di euro e mangiamo, sono stramorbidissime perché sono fatti con la farina di riso glutinoso tipo i masu o i mochi giapponesi e qui li fanno sia dolci che salati. Infatti ne abbiamo scelto uno dolce e uno salato. Quello dolce l'abbiamo scelto con sesamo e arachidi. Guardate, sembra un pongo, è un antistress vero e proprio. Buon appetito! È buonissimo, è ultra morbidoso. In pratica c'è lo strato della farina di riso glutinoso che è molto spesso e all'interno c'è questa crema di arachidi e sesamo. Non è estremamente dolce, si sente molto il sesamo e un pizzico di arachide. Comunque dovete mordere per bene perché sennò qui mi potete soffocare perché è molto gommoso, molto morbidoso, dovete stare attenti. Guarda qui, appena fatti. 你们不是汉族的？我们是汉族，我是讲意大利语的。我以为说是藏族，因为你戴这个耳环。你是汉族吧？我们是汉族，我们这里主要是汉族。 Ah, sì, ma? La capa qui mi ha chiesto prima, ma che lingua state parlando? Siete dell'etnia tibetana? Molti della minoranza etnica tibetana portano gli orecchini, i maschi, e ho pensato che fossi anche io tibetano. 像日条。 Idiao. Oh, sì, sì. La capa mi ha offerto pure un po' di snack al taro. No, vabbè, stupendo. In pratica sono delle patatine fatte col taro, anche perché in questa zona producono il taro. Se trovate in giro dei taro giganti così in tutta la Cina, sapete che arrivano tutti dal Guangxi, ovvero la provincia del Guilin. Ora proviamo questo zpa salato, questo qui è con funghi e taro. Taro qui lo trovate dappertutto e io adoro il taro. Questo posto è perfetto per me, anche perché qui c'hanno lo smalto odoroso e il taro. 2 cose che a me piacciono un botto. Buono anche questo, solamente che è molto denso, no? E perciò a volte si fa fatica anche a ingoiare. Questi tipi di cibi
li preferisco dolci. È un po' strano mangiarli salati. Questo sa molto di taro, molto farinoso, si sente un pochino il fungo e c'ha pure il cipollotto all'interno. Buono, ma preferisco quelli dolci. 这个再给你尝尝这一条来， Ah, 马蹄糕来， ah, 吃饱了. Sì, sera. 别客气别客气。 Vabbè. 啊， Ora vi porto a mangiare un altro tipico dessert di Guilin, il Tang Shui. Tang Shui tradotto in italiano significa acqua zucchero ed è un dolce tipico del sud della Cina. E ora vediamo come li fanno qui a Guilin. Andiamo. Qui raga è il menù, non c'è un minimo di inglese, no? Lettera latina, nulla. Cosa ma 没有，就是从昨天开始，前天还在看空调，我穿短袖都还在。我们赶上那么冷的天气，冷死了。哪里的？我们北京来的，北京也是冷嘛，所以说以为来这儿就是热一些，哎，还是一样。跟一年30多度啊。 30 度。 30度。 Ieri l'altro faceva trentina di gradi e ieri quando siamo arrivati è iniziato a fare freddissimo. Fino a ieri l'altro accendevano il condizionatore. Abbiamo preso due dessert, abbiamo speso 20 yuan che è circa 2,50 euro. Tang Shui significa acqua zucchero e sono dei dessert così, c'è l'acqua e c'è lo zucchero. E dopo all'interno ci puoi trovare di tutto. Questo si chiama Mushu Tang Shui con la manioca, che è tipo un tubero che fa bene alla stitichezza. In pratica c'è sto brodino che è un po' denso e sa di zucchero e dolce. Si può scegliere sia caldo che freddo, noi l'abbiamo scelto caldo perché ce l'hanno consigliato loro. C'è sta manioca che sa di patata dolce tipo. E la manioca è un cibo molto in che contrasta lo yang perché nel Guangxi fa caldo, no? Perciò è molto yang. Qui invece i semi di loto, anche i semi di loto sono molto in e questo dolce si chiama Lienzi Shuangpinai, ovvero un dessert fatto con doppia pelle di latte con semi di loto. Ha una consistenza gelatinosa tipo la panna cotta. La panna cotta ma più morbida, più cremosa, meno gelatinosa e molto più lattoso. Semi di loto. Sembra di mangiare la castagna, una castagna meno secca, più morbida e questo lo si mangia da freddo, è più buono. E come avrete notato questi dessert hanno sempre un componente sano, diciamo, no? Per contrastare al non sano. Perciò è un dessert che puoi mangiare tranquillamente, che non nuoce alla salute. E qui a Guilin, oltre a mangiare, c'è un posto che dovete assolutamente visitare e perciò adesso andiamo a vedere insieme. Ma che è tutta sta gente lì? Altro cibo! Dai! Sarà buono. 哎，你好，一份多少钱？10块钱8个，5块钱的可以吧？E per una porzione così mini abbiamo speso 5 yuan, che è 60 centesimi di euro. Che spettacolo! Vabbè raga, Che figata! a Guilin, oh. A Guilin. Questo raga è un dolce tipico di Guilin, che è una torta fatta con lo smanto odoroso, la farina di riso con il kokon, che sarebbe un'erba medicinale cinese tipo. Buon appetito! Sa di riso, poi in mezzo c'è la marmellata di osmanto penso, c'è un po' di sesamo, è dolce e farinoso, guarda le frutte che si trovano qui. E in questa regione nel Guangxi esportano tantissimi tipi di frutta, il passion fruit, il pomelo e qui costa veramente pochissimo. Cacchio, ieri passeggiando ho visto che vendevano 1,20 € per 2 pomeli che erano giganti così. Qui abbiamo trovato una mappa, guardate, vedete tutta la regione del Guangxi e noi siamo a Guilin che è qua. Qui raga confina con il Vietnam, qui invece confina con il Guangdong e noi siamo nella zona che confina con il Hunan, dove c'è anche Changsha che è da queste parti qui. Eccoci entrati, avete visto? È strapieno di elefanti, cioè è tutto a tema di elefante raga, guardate! Hanno tagliato le piante a forma di elefante, statue di elefanti, infatti in cinese si chiama Shangshan, ovvero montagna di elefante o collina di elefante. E perché? Adesso vi faccio vedere il motivo. E questo parco qui è gratis raga, perciò se fuori da questo parco vi chiedono di spendere, non so, un qualcosa per il ticket, è tutto finto, perché questo parco è gratis. Guardate che figata! Ci sono sti negozietti che stanno proprio sotto alle rocce. Entriamo in sto buco, che vento che c'è qui, c'è un venticello. Raga, stanno tutti facendo le foto qua. Me la faccio anche io.
Ed ecco il motivo del nome di questo parco. Quello dietro le mie spalle si chiama Shangpishan, che significa collina della proboscide di elefante. Guardate, sembra un elefante che sta bevendo l'acqua. E questo è il posto più famoso del centro di Guilin. Questo che abbiamo appena visto è la collina della proboscide di elefante, ma guardate un po' più là, la collina della proboscide del mammut. No, scherzo, sta cosa del mammut l'ho inventata io. Cioè, non si chiama così. Quella collina non è famosa. Almeno non è famosa quanto questa qui della proboscide dell'elefante. E questi due pandi sono stati dimenticati. No. Dai, faccio io la foto con voi. Un altro cibo tipico di Guilin si chiama youcha, che anche a Pechino esiste un altro cibo che si chiama in questo modo, ma è tutta un'altra roba. E vediamo il youcha di qui. Guarda che posto, un posto alla buona. Guarda qua, il menù è tutto in cinese. Guardate quanto cacchio costa, costa veramente pochissimo. E noi mangeremo un po' di questi qui. Guardate, le stanno facendo al momento, cioè freschi freschi. Yang lai块可以吗？芋头糕、甜点糕、床上糕，油炸也要一个。那床上糕里面有啥？有芋头。米，绿色的是大蒜的叶子，那这个米是米，普通米还不是糯米是吧？是糯米。 Vedete che è verdissimo questo? È stato fatto con la polpa della foglia di aglio. C'è pure il taro all'interno, poi è fatto con il riso glutinoso. Wow. 可以吃吗？ Ah, 不会，不会。反正每样佐料倒点到碗里，用这个茶冲起来，啊加点盐就可以吃了啊。 Ah, ah, sì, sì. E per tutta sta roba abbiamo speso solamente 12 yuan, che è circa 1,50 euro. L'youcha di Guilin si fa così. Prima di tutto si mette tutta sta roba qui. Qui c'è un misto tra riso soffiato, delle palline fritte e delle arachidi tostate. E qui ci versiamo sto tè. Poi ci si mette un pochino di cipollotto, un pizzico di sale. Ed ecco pronto il nostro youcha di Guilin. Avete mai bevuto il tè in questo modo? In pratica qui all'interno c'è il tè, un po' di zenzero e un po' di aglio. Tè con l'aglio. Buon appetito! Che roba strana! Ci sono ste palline che sono croccantissime, sono un po' dolci, poi c'è il riso soffiato che non è più croccante, è diventato riso. È diventato un riso ancora più morbido, cioè si scioglie in bocca. In pratica sto tè diventa una zuppetta salata, un pochino dolce, delle palline croccanti, si sente abbastanza l'aglio e il cipollotto e un po' di zenzero. Più mangi e più senti quel sapore strano, c'è il sapore dello zenzero che è un pochetto amaro. Vabbè, piace qui. Vediamo com'è da solo. Da solo è decisamente meglio, cioè sa più di tè. E dato che abbiamo il tè, non potevano mancare gli stuzzichini. Qui abbiamo preso 3 stuzzichini diversi. Allora, cominciamo da questo qui che si chiama Chuangshanggao, che vuol dire una torta sopra la barca. Molto morbido, un po' gommoso, molto gnoccoso. È stato fatto con il riso glutinoso, poi c'è un po' di taro e c'è la foglia di aglio. Oh, il primo boccone era quasi in sapore, poi più mangi e più senti il sapore. E poi mi sa che è stato fritto perché la parte fuori, dove c'è il riso glutinoso, è croccante. Passiamo ora al yutoukao, che sarebbe gnocco al taro. È morbido e un po' gommoso e anche questo è stato fritto fuori perché è croccante e sa un po' di taro perché ci sono pezzetti di taro. E questo mi sa che è stato fatto con la farina di riso glutinoso perché è molto morbidoso, un po' gommoso e c'è lo stato fuori che è croccante, perciò suppongo che sia stato fritto anche questo ed è molto unto. E infine passiamo al tianniankao, che vuol dire gnocco dolce. Anche questo è fritto fuori, è uno gnocco ed è leggermente dolce. Bello gommoso, masticabile, morbido e molto molto unto. Questo qui dolce mi ricorda un botto il dolce di zucca che mi faceva mia nonna. È uguale, solamente che cambia il colore. Erano arancioni perché erano state fatte con la zucca. È un po' strano come tè, però... E come in ogni città della Cina esistono queste strade dove è pieno di street food e negozi di vario genere. E questa è quella di Guilin. Perciò ora vi porto a fare un giro con la mia nuovissima Insta360 X4 Air. Oh, è straleggerissima, come se non ci fosse.
Solitamente in queste strade qui, anche se è strapieno di street food, non ci mangio perché non fanno roba tipica locale, costa un pochino di più e non è buono. È uno street food che non può mai mancare in queste strade, è il tofu puzzolente, raga, è incredibile, lo trovate dappertutto. Perciò ricordatevi, se sentite una puzza tipo cacca, sapete che c'è qualcuno che sta facendo il tofu puzzolente. In realtà anche in queste strade piene di street food potete trovare anche dei cibi validi da provare, tipo questo. Lui, anzi lei, è un fiore di osmanto odoroso e qui si mangia il gelato al gusto osmanto odoroso. Qui l'osmanto odoroso lo trovate dappertutto perché è il simbolo della città. 8,80 yuan, 1,20 € tipo. E siamo ritornati qui a mangiare insieme al fiore di osmanto. Sa un botto di fiore. Come già avrete capito, io adoro il profumo dello smalto odoroso, lo metto dappertutto. E il gelato mi mancava. Che botta di serenità. Poi col cono nero. Questo è lusso. E qui non è solamente gelateria, ma vendono un botto di roba che riguarda lo smalto odoroso, tipo anche il sapone. E qui c'è un lavandino apposta per provare e sentire l'odore dopo aver lavato le mani. Non sa di osmanto però. Qui si può anche scroccare gli assaggini. Qui mi sa che è taro. Vediamo com'è. È taro puro. Un altro po'. Sono pieno, sono a posto, non mangio più. Il solito fotografo Nicola Zhang. Ecco un altro monumento famosissimo del centro di Guilin, ovvero la Torre del Sole e la Torre della Luna. A vederli così sono belli, ma di sera sono ancora più belli perché si accendono tutte le luci e diventa un grande spettacolo per gli occhi. E poi, ascoltando di nascosto una guida che passava di qua, ho scoperto che la pagoda del Sole è la prima pagoda nel mondo costruita tutta in bronzo e la pagoda della Luna è stata costruita di vetro colorato. Visto che si scoprono cose anche scroccando. E avete visto quanto è più bello di sera? E poi di sera si riconosce subito qual è la pagoda del Sole e qual è la pagoda della Luna. Cioè i colori parlano da sé. La giornata di oggi termina qui, abbiamo mangiato un botto, sono sfinito, adesso andiamo a riposare e ci vediamo domani che vi porto in un posto ancora più bello. Raga, siamo quasi arrivati, ma ci siamo fermati in un altro posto prima. Qui è considerata una visita, vediamo com'è. Guilin è anche questa, non solamente colline su colline, ma anche campi di riso. Guardate che roba, è fantastico. Camminando si possono trovare sempre queste frutte, le frutte della passione. Raga, che figata, siamo arrivati nel bel mezzo dei campi di riso. Diciamo che non è proprio Guilin, ma siamo un pochino fuori. E questa zona, questa città, diciamo, si chiama Longji Titian. E Longji Titian è composto da 3 villaggi principali e noi siamo nel villaggio Ping'an Chai, un immenso paesaggio di campi di riso con in mezzo schiaffato pure un villaggetto con tutte le casette della minoranza etnica Yaotu. Poi non so se riuscite a sentire, ma c'è il fruscio dei fiumicelli che scorrono, è veramente rilassante. E in un paesaggio del genere un drone sarebbe la cosa perfetta, ma portarsi dietro tutta l'attrezzatura, il drone, telecomando eccetera, sarebbe una cosa non molto comoda, ma con Insta360 X4 Air che è ultra leggero, avete la soluzione. Infatti questa videocamera che filma a 360 gradi in 8K pesa solamente 165 grammi, più leggera del mio cellulare. Oh, ma che insetto è questo? Cioè, si è mimetizzato col fango. È gigante poi, Wow! Qui raga, ve lo straconsiglio sto posto, è veramente una figata assurda. Qui tipo guadagnano sui trasporti. Vabbè, a parte il costo del taxista, c'è pure il costo dell'entrata, il biglietto per entrare in tutti questi villaggi che costa 10 euro a persona. E in questo villaggio qui, per arrivare fino a questi campi di riso, tocca o camminare un botto, fare trekking, o se no pagate la navetta. Perciò da queste parti guadagnano attraverso i trasporti. Qui costa tipo andata e ritorno 6 euro e si ritorna giù al parcheggio dove c'è il taxista che ci sta aspettando. Ha detto che c'ha fame,
Io non ho fame, ho il panino nello zaino, perché solitamente questi taxisti quando dicono che hanno fame ci porta in dei posti dove prendono la commissione. Sicuramente non sono dei posti buoni, perciò è tutto un business. Ma io non ho fame, perciò mangerò da solo. Ecco, siamo arrivati! Adesso troviamo il taxista che ci porterà in un altro villaggio che è ancora più grande ed è lì che dormiremo stanotte. Poi farò vedere l'appartamento che ho trovato. Non ci credo raga, mi sta mettendo la valigia qui. Cioè questo per trasportare i miei bagagli in hotel. È tipo una funivia. Raga, che cacchio. Cioè la macchina ci ha fermati qui. Adesso non so, tocca fare un po' di camminata. E qui troviamo del riso, dell'olio e c'è pure il nostro bagaglio. Basta che non cade, guardate, è in bilico. Oh! No, ho graffiato la macchina, porca! No, la macchina! E mo? La macchina! No, la macchina! Oh. Raga, la macchina, porello, cioè... Siamo noi che abbiamo portato sfiga filmando o cosa? Perché gli ha fatto un bel graffione. 360 Panorama Hotel. Saliamo. Tocca fare trekking ogni volta per andare in hotel? Che palle. Qui è un pochino complicato se avete un bagaglio. Qui sono due strade, sopra o sotto. Vediamo la funivia, porta fino a là, perciò dobbiamo salire. Saliamo. Siamo arrivati, Quello lì l'hotel. E facendo le scale non me ne ero accorto, ma guardate dietro di me cosa c'era. Mamma mia che paesaggio. Qui è trekking vero e proprio tra i campi. Riso! Stavo per scivolare, mi stavo ammazzando. Ma di che mi lamento che lo fanno tutti i giorni loro, i lavoratori qui. Ecco, è arrivato pure la nostra valigia. Sana e salva. Questa è la hall, che è un tutt'uno con il ristorante. Sono messo al terzo piano, 306. Wow! Ecco il parquet, è una vista spettacolare. Wow! Oh, è 360 gradi, come il nome dell'hotel. Guardate, abbiamo il terrazzo, la finestra, cioè metà stanza c'è la finestra e perciò quando vi svegliate la mattina vi ritrovate con una vista spettacolare su un campo di riso immenso. Va che meraviglia! Guardate quanto è spettacolare! Cioè, è immenso! Tutti i campi di riso, gli alberi, lì ci stanno pure le cascate. E guardate lì le nuvole, da qui potete capire quanto siamo in alto. Wow, siamo in mezzo alle nuvole anche! Siamo appena usciti dall'hotel e stamattina ancora non ho bevuto il caffè, perciò andiamo a prendere un caffè. Cerchiamo un posto dove farlo. C'è un pollo! Che poi si mimetizza con l'erba. E sti polli dovrebbero essere buoni perché sono molto liberi, camminano di qua e di là, senza pressione, non è che stanno in gabbia. Guardate la signora lì. Questa è l'etnia Yao, una delle minoranze etniche cinesi. E il Guangxi è una regione con tantissimi Zhuangzi. Solamente che ci sono anche tantissime altre minoranze etniche, tipo come quella signora che avete visto prima. In pratica c'hanno tipo, non so se era una parrucca o cosa. C'hanno una conciatura diversa dal solito. Vedete anche lì c'è una signora che sta raccogliendo l'orto. Vedete i capelli? Anche gli orecchini sono belli pesanti d'argento. Guardate che belle ste casette tutte di legno. Un cagnolino randagio. Ciao carino! Ed era gente dell'etnia Yao. Avete visto che cosa c'hanno in testa? È tipo una benda e poi sembra che ci abbiano i capelli molto lunghi e molto folti. Perciò li legano e poi ci mettono pure questa benda. Guardate quanti cani randagi qui. Sono randaggi o cosa? Guardate, è un corgi, no? È un misto corgi, cosa siete? Ciao carino! Che carini i cani randagi qui! Dove vai, oh? Speriamo di riuscire a prenderci questo caffettino e arrivare in hotel quando ancora non è buio, perché è pieno di cani randagi che di giorno sì, sono carini, bravi, buoni, non fanno male a nessuno, ma di sera diventano dei lupi. E vai, siamo arrivati dopo tipo 30 minuti di camminata e qui ci stanno le caffetterie. Qui ce n'è uno. Ne ho viste anche un paio di là. Primo caffettino della giornata. Oh, sono tipo le 5-6 di pomeriggio. Oh, stupendo. È buonissimo, Fatto benissimo, non pensavo.
e abbiamo speso 18 yuan, che è circa 2,50 euro. E proprio dove abbiamo preso il caffettino abbiamo preso anche da mangiare, perché era tipo un ristorante anche. Abbiamo preso un Quilling Beef, vi ricordate che abbiamo mangiato anche ieri? E perciò la cena di oggi è questo qui. Wow. Birra locale. E vista mozzafiato. Domani però vi porto a mangiare del cibo tipico di questo posto qui. Buongiorno a tutti, adesso inizia il vero trekking. Dobbiamo salire qui su queste scalinate per una mezz'oretta e arriveremo in quel villaggetto che si vedeva dalla mia camera d'hotel. E vedete che qui è pieno di canne di bambù? Infatti dopo vi porto a mangiare un piatto tipico di questo posto che si cucina con la canna di bambù. Raga, si parlava di canna di bambù e c'è sto signore che... Ehi, ni hao, 这是做煮饭煮桶饭的吗？ 拿来弄饭吃，是猪头饭呐？ 不是猪头干了生了干了，干不是要生才好，啊，不是这个然后要生了，这不老了才拿来弄饭吃了，啊，是烧了拿炖才烧。啊，好，拜完了拜再。见啊。Bye, sì, sì. Riuscite a percepire questo paesaggio? Sentite i fiumi che scorrono, i villaggi sopra con le palafitte, i campi di riso. Cioè ovunque vi girate c'è un panorama mozzafiato. Eccoci, mi sa che siamo arrivati nel villaggio, eh? Sono tutte le casette particolari di legno. Ah. 怎么好？谢谢。Mi ha dato delle indicazioni per qualche posto ma non ho capito cosa. Forse è terrazzo numero 1, può darsi che lì. Il terrazzo numero 1 dove fare le foto. Forse c'è anche il terrazzo numero 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E qua su si trovano altri hotel, altre zone residenziali dove ci vive la minoranza etnica Yao. Perché come avrete visto sono dappertutto, non sono travestimenti, sono veramente di quella minoranza etnica che vive tranquillamente qui. Guardate, in ogni abitazione c'è il fornello per cucinare i cibi all'interno dei bambù. Aguilini, peperoncini non devono mai mancare perché si mangia un botto piccante. Ma guardate qui, la bandiera cinese fatta di peperoncini. E dopo un po' di trekking leggero siamo arrivati, guardate, c'è un punto dove si può vedere i campi, le risaie, cioè raga, stupendo. Sembra tipo 1000 strati di crepe, tutte uno sopra l'altro. Avete presente il dolce, quello lì, come si chiama? Lì è il nostro hotel. Oh, sembra vicinissimo, invece abbiamo fatto tipo un'oretta di scalinata. Qui raga, per andare fino a lì tocca comprare un po' di roba qua. Va bene anche una bottiglia d'acqua, secondo me. Lì dove eravamo prima davano gli snack, le bibite, un convenience store in pratica. Qui invece dall'altra parte c'hanno la vista più bella e c'hanno le uova. Infatti mi ha chiamato, mi ha detto te non puoi entrare se non hai acquistato qualcosa. Allora acquistiamo qualcosa. O man kai mai che东西然后下去。买5块钱的东西啊。Ah, 鸡蛋多少钱？ 5块钱2个。 5 块钱 2 个，可以，costa veramente poco, 5 yuan per 2 uova sode. 拿柴火来烤来烧。 啊，好，好了，谢谢下。去看我们可以下去了，这是私人的是吧？对呀，我们拉那个水泥过来，拉那个沙子过来要钱。也是，说的对，说的对，这个收费而且还便宜。哎，是啊。啊，您是瑶族啊？瑶族。是吧？那头发应该很长很长，也这么长。都到地上了。哦，差不多了，到这里来了。Guardate gli orecchini che c'ha. Vabbè, 我看那个耳钉很重啊。不重。不重啊。不重，没有好重，你看啊。是银色的。银色的，没有好重啊。 Raga, guardate, c'è il lobo che è diventato larghissimo. 哦，没有好重。没有好重。天天的。Ah. È detto che non è pesante. 很好看, 很好看. Avete visto che orecchini c'aveva? Erano grossi, spessi. Guardate i miei, io ho la versione mini. Ed eccoci entrati all'interno dei campi di riso. Ticket d'ingresso, 2 uova sode a 5 yuan, che sono circa 60 centesimi di euro. Sono belli caldi, eh? Buon appetito! Stamattina non ho fatto colazione. Ci sta un botto. Qui come avete visto è pieno di galline, polli. Perciò le uova che trovate qui è tutto a chilometro zero.
Comunque la ragazza che ci ha venduto le uova era dell'etnia Yao e come avrete visto era tutta vestita in un modo particolare, con i costumi tradizionali, anche la consuetura dei capelli. In pratica una particolarità delle donne di questa etnia è che hanno i capelli lunghissimi. Si tagliano solamente una volta nella vita i propri capelli e li tagliano a 18 anni. Infatti, come avrete visto, le ho chiesto anche quanto ci aveva lunghi i capelli e mi ha detto che ce li ha lunghi fino ai piedi. È proprio una cultura del posto e come vi avevo già detto, qui è composto da 3 villaggi principali. C'è il Ping An, che è il villaggio che abbiamo visto per prima, poi c'è Jinkang, che è qui, e poi c'è un altro villaggio che non mi ricordo più il nome, ma viene conosciuto anche come Changfa-chun, che vuol dire villaggio dei capelli lunghi, perché lì è pieno di queste donne con i capelli lunghissimi, si sciolgono i capelli e si pettinano, un po' come vedere in fila un botto di Samara di The Ring che si pettinano i capelli. E dopo tutto sto trekking ci è venuta fame e noi mangeremo questo. Mangeremo il pollo comunque, sì. È uno dei piatti tipici di questo posto qui. C'è in mezzo a tutto il verde, la tradizione, i campi di riso. Troviamo un ristorante del genere. Wow. E se venite qui dovete assolutamente mangiare il Zhu Tong Ji, che è quel piatto lì. Utilizzano questa canna di bambù per cucinare, no? Lo mettono sul fornello, qui ci stanno le foglie di banano, foglie di mais e ci cuociono il pollo all'interno con i vari condimenti, credo. Poi c'è anche il brodino, vedete? Appena finisce, quando è tutto cotto, aprono sta canna e dato che non lo possono riutilizzare per cucinare altri piatti, lo riutilizzano per accenderci il fuoco, tipo la legna. Qui ci stanno 2 misure di canne di bambù, c'è quella più piccolina è per contenere il riso, per cuocerci il riso. Invece queste qui più grandi, più spesse, ci cuociono il pollo, alcuni ci fanno anche altri tipi di carne, il pesce, eccetera. Io ho tojo. 30小时吧。 Tocca mettere sul forno per mezz'ora. Io c'ho fame. Ah, sì, sì, ah. Ed ecco arrivato il nostro pranzo. In totale abbiamo speso 290 yuan, che è circa 35 euro. È veramente poco, considerando che siamo in un posto non così spartano, è molto pulito, poi la vista su tutto questo villaggio, cioè su questi campi vedete tantissimi villaggi, altri villaggi, vedete? Anche qui siamo in un altro villaggino all'interno di questo villaggio. Da bere abbiamo preso un micho, che sarebbe il vino di riso, e già come potete vedere ci sono dei chicchi di riso all'interno e si consuma da freddo. Alla salute! Raga, è buonissimo, non me l'aspettavo, pensavo tipo che fosse forte e invece no, è una bibita dolce, aspra e molto molto rinfrescante e si mordono quei chicchi di riso che sono cotti e come al solito incominciamo dalle verdure. Questo qui si chiama Ti Qua Miao, che sono le foglie delle patate dolci e buon appetito! Le foglie sono molto morbide, potrebbero ricordare gli spinaci, molto cotti e poi c'è la radice che è molto croccante. È molto saporito, poi si sente anche un po' l'aglio e come sapore ricorda moltissimo anche al pak choi, perché tanto alla fine è stato saltato nello stesso modo. Passiamo al nyang tofu, ovvero tofu riempito. In pratica sono dei cubetti di tofu fritto, poi ci fanno il buco in mezzo e ci infilano un botto di roba, tipo carne, verdure, eccetera. Anche mio papà me lo fa sempre a casa e a me piace un botto, cioè questi qui abbinati a una bella ciotola di riso in bianco è perfetto. E non sapevo che lo facessero pure da queste parti, pensavo fosse un piatto tipico dello Zhejiang, e invece c'è pure nel Guangxi. C'è un'esplosione di sapori in bocca. Qui il sapore è un pochino più leggero di quello che fa mio padre. Mio padre lo fa molto più saporito, molto più salato. All'interno ci mette tipo la carne tritata e la castagna d'acqua cinese. Qui invece mi sa che non c'è la castagna d'acqua cinese, ma oltre alla carne tritata di maiale ci hanno messo la carota e del mais. E questo è il salato il giusto, perciò anche senza riso è perfetto. Ora passiamo al piatto più tipico di questo posto, il Zhu Tong Ji, ovvero pollo nella canna di bambù. E qui abbinato c'è il Zhu Tong Fan. Zhu Tong, come avrete intuito, vuol dire canna di bambù. Zhu Tong Fan è riso nella canna di bambù. E questi due formano una coppia perfetta. Allora, guardate, questo è il procedimento per fare il Zhu Tong Fan. Canna di bambù, all'interno ci si mette il riso glutinoso con i vari condimenti. Vedete, c'è la carne, la carota, un misto di roba ma senza sale. Poi ci si metterà anche dell'acqua e poi delle foglie di banano e foglie di mais e poi si mette a cuocere in questi fornelli qui. 这能看出来什么时候熟了吗？ 知道。
它开了可以。 水开了就sola. Raga, si può riconoscere subito quando uno è cotto. Basta vedere l'acqua, quando bolle vuol dire che è cotto. Perciò qui ci mette tipo circa 20 minuti. Poi guardate quante canne di bambù sono qui. Crescono molto in fretta, cioè basta una pioggia e crescono così. Perciò ce l'hanno perenne, cioè per tutta la vita sei a posto qui. Lo puoi utilizzare come pentola, come bicchiere, come tutto. E poi quando si rompe lo utilizzate come la legna per accendere il fuoco. È molto fragrante, profumato e mi sa che è riso glutinoso perché è appiccicoso, non è riso classico. È buono, Cioè è molto leggero come sapore. E poi si sente anche un botto il sapore dell'affumicato. Cioè senti proprio l'odore del fumo, della grigliata. E questo non è stato salato ma solamente condito con un po' di carne, un po' di verdura varia. Anche perché questo ha la funzione tipo il pane o il riso in bianco. Proviamo il sorso di sto brodo di pollo di bambù. Ha un sapore leggero, pulito e allo stesso tempo molto saporito, umami, sa un botto di pollo. Wow, questi qui si sarebbero un botto bene anche con i noodles. Proviamo la carne magra intanto. Non so quanto c'è stata in pentola, ma è stramorbidissima. Non sembra carne magra, sembra di mangiare la polpa di granchio. Cioè la carne che si stacca subito dall'osso, si scioglie in bocca e poi è assorbito tutto il sapore del brodo. Passiamo a quest'ultimo piatto che si chiama Suan Sun Cao Tian Luo, che è un piatto a base di lumache, come potete vedere, lumache di fiume, più esattamente la specie si chiama Viviparidae, l'ho cercato prima su Wikipedia, non è che sono un esperto di lumache, ed è stato saltato con questo bambù che qui si chiamano Suan Sun, in pratica è il bambù marinato, lo mettono anche sui noodles di riso, vi ricordate? È aspro, marinato, un bambù marinato, molto croccante e c'ha quell'odorino che è un pochino forte e lo si sente molto spesso camminando per le strade di una qualsiasi città del Guangxi. Tiriamone fuori uno. Lumaca di fiume. Buono, È un pochetto salato e abbastanza piccante. E poi guardate quante ce ne andate, cioè è una porzione straabbondante. Questi qui se li finisco arriva l'ora di cena. Buongiorno a tutti, siamo arrivati al porto di Guilin perché dobbiamo prendere un traghetto che ci metterà 4 ore per arrivare fino a Yangshuo e lì andremo a vedere finalmente la vista mozzafiato di Guilin, le colline carsiche. E qui tocca fare 4 ore di traghetto, spero che non mi verrà il mal di mare. In realtà ci si può arrivare sia in treno che in macchina e ci mette tipo un'oretta, ma col traghetto è un'altra esperienza, cioè se volete mettere navigheremo sopra il fiume Lijiang dove è tutto circondato da queste colline carsiche e il biglietto l'abbiamo pagato 480 yuan che è circa 60 euro, non è poco però penso che ne varrà la pena. E vai, si entra. Raga, non so se è coincidenza o cosa, guardate lì, banderina dell'Italia e qui mi sa che c'è un gruppo di italiani, perciò sì, non c'entro nulla con loro, seriamente. Parli bene italiano? Sì, sono italiano. Sono maestra. Maestra? In pensione. E ho avuto tanti bambini cinesi. Ah, bravi. allora nelle grandi città? Milano. Milano, allora, sì, lei è pieno di cinesi. È pieno di cinesi. Paolo Sarpi. Io abito lì vicino. A Paolo Sarpi? Paolo Sarpi. Italia. Sì. Noi siamo saliti su un altro traghetto, non lo stesso del gruppo italiano. Ma che bello, tutto di lusso. C'è pure il buffet, possiamo mangiare allora, non moriamo di fame. E qui ogni tavolo c'ha 6 posti a sedere. Wow, c'è pure il piano di sopra. E noi abbiamo i posti al piano superiore. VIP, raga, VIP. Ciao! Ciao, sì, piacere! Ciao, io ti seguo su Instagram. E qui c'è un'altra sala, c'è da 4, da 6 posti. E qui come sotto, c'è il buffet tipo, più o meno come sotto. Va che roba! C'è un altro piano! No, vabbè! C'hanno 2 piani panoramici. Qui troviamo pure l'angolo dove ci preparano il tè, così ce lo versano sulla teiera e ce lo servono direttamente qui. Alla salute! Questo è lusso. Si può uscire pure da qua? Oh. Ah! Qui potete fare tipo Titanic.
Jack, sto volando! Oh, siamo partiti e nel frattempo ci sta presentando tutti i piatti di questo menù che hanno dei costi a parte, nonostante ci sia già l'all you can eat, il buffet lì. Raga, sta presentando proprio ogni piatto, cioè sta dicendo questo, che gusto c'ha, proprio come faccio io di solito nei video. La cosa... Sì, è lei che siamo. Noi, dato che siamo in un posto di lusso, su poltroncine di lusso, abbiamo ordinato 2 snack di lusso e poi c'è una gran fame. E questo è il primo piano, il piano terra. La differenza si nota benissimo. Cioè, qui c'hanno le poltroncine che sono... Sì, sono morbide, ma non di pelle come ce le abbiamo noi. Vedete, sono tutti 6 posti. E poi da qui siamo molto più vicini all'acqua, perciò come se nuotaste. Non ci credo, raga! C'è un falco che ci sta dando il benvenuto. Se venite in Cina dovete assolutamente fare un salto qui a Guilin, perché non lo potete perdere. Almeno una volta nella vita dovete vederlo Guilin. Queste colline karstiche immense, altissime. Sembra di stare all'interno di un'opera d'arte. Cioè, oh, è un paesaggio pittoresco. Guardate che bellezza. Guardate le barche di bambù lì. All'interno c'è pure la tipa che presenta ogni montagna, però si sente solamente dall'interno, da fuori non si sente niente, perciò è inutile che parli. Quella collina lì raffigura un anziano che cavalca un asino. Oh! Lo vedete anche voi? L'anziano che cavalca un asino? Io lo vedo, dai. Oh, 이거 샤, 이거 반시. Ecco arrivato il tutto, 50 yuan, 6 euro. O sono stati pescati direttamente dal fiume Lijiang, dei mini gamberetti. Sono dei gamberetti piccolini ma anche molto carnosi, si sente la polpa che è un pochino dolce, la frittura molto leggera, croccante. Anche la testa e la coda si possono mangiare. Ormai è diventato un tutt'uno, è molto croccante e si scioglie in bocca. Passiamo al granchio. Questi sono fritti, e sono minuscoli. E questi come si mangiano? Mi sa ugualmente come i gamberi. Pure questi stracroccantissimi, solamente che sono un pochino più duri dei gamberetti. La frittura molto leggera, molto croccante e si sente un botto il mare, anzi il fiume Lijiang. Quello lì, raga, si chiama la collina delle corne di pecora. A me pare più un gatto, vedete le orecchiette del gatto. E qui, raga, è già pronto il buffet. Cioè hanno già messo tutto qui, il cibo a disposizione, solamente che non possiamo ancora mangiare perché il pasto incomincia dopo aver visto tutti i monumenti, le colline più famose. L'ultimo è il paesaggio che si può vedere pure stampato nella banconota da 20 yuan. Vi devo dire la verità, queste 4 ore sicuramente passeranno molto in fretta, anche perché vorresti che non finisse mai questo tragitto. Ovunque vi girate la vista è spettacolare. Sono queste colline karstiche che sembrano finti. Se non è perché sono qui fisicamente non ci crederei ai miei occhi. E sembra veramente finto, perché io sono cresciuto guardando i film cinesi, i disegni cinesi, eccetera. E queste colline karstiche non mancano mai. Ci sono dappertutto. Anche in Dragon Ball ci stanno queste colline, che è il mio anime preferito fin da piccolo. E quello appunto è stato ispirato dalla cultura cinese. Sia la storia di Son Goku, che in pratica è stato preso spunto dal Viaggio in Occidente, che è un romanzo cinese, che sarebbe il Re Scimmia, che accompagnava il monaco nel suo viaggio in Occidente verso l'India a raccogliere i testi sacri del buddismo. E oltre a prendere ispirazione dal romanzo, ha preso ispirazione anche a queste colline. Vedete quella montagna? Si chiama la montagna dei 9 cavalli. Se riuscite a notare, sono raffigurati 9 cavalli. Si dice che se riuscite a vedere tutti i 9 cavalli siete una persona fortunata. Non ne vedo neanche uno. Ecco, lì c'era un po' di nebbia, qui si vede meglio. Vedete? Vedete i 9 cavalli? Io non riesco a vederli ugualmente. Ok, sì. E vedete questa banconota da 20 yuan? È stata scattata proprio qui. No, scherzo, da quest'altra parte.
e dopo aver visto il paesaggio delle banconote da 20 yuan, facciamo la fila. Ora il pienone. Prima non c'era nessuno, invece adesso è pieno di gente. Da dove sono sbucati fuori? Abbiamo un po' di cavolo, un po' di cetrioli e polpetta, pollo con cipolla, c'è più cipolla che pollo, il konjac con l'anatra, c'hanno pure i noodles di Guilin, qui c'è una zuppa di mais e anche da bere, abbiamo un po' di pomodorini, dai, e un po' di frutta del drago. Eri, buon appetito! Ho fatto un miscuglio, sto mangiando non so neanche io cosa, ma va bene così. E compreso nel prezzo. Siamo arrivati. Diciamo che viaggiava abbastanza lento, era stabile, solamente che ho avuto un po' di mal di mare, un po' di nausea l'ho avuta. Fortunatamente siamo scesi giusto in tempo, se no sbloccavo tutto quello che avevo mangiato prima. Comunque l'all you can eat non era proprio all you can eat, in pratica c'era solamente un'oretta di tempo per prendere da mangiare e mangiare. Passato quell'orario lì hanno tolto via tutto e perciò ho ancora fame. Adesso andiamo in hotel. Appena scesi dal traghetto dobbiamo percorrere questa strada che è pieno di venditori di ogni qualsiasi cosa. I ventagli, profumi, braccialetti. Da quest'altra parte c'è il pomelo, i succhi di canne di zucchero. Guarda sti manghi quanto sono giganti. Avete visto che manghi? Mai visto dei manghi così grossi? Erano grandi tipo 3 miei pugni. E che frutte sono queste? No, vabbè. Ok, è arrivato il momento di provare un po' di frutta. No, guarda sto ragazzo, disegna con le mani, grande maestro, col dito. Non ci credo. Ma come fa? Grande, sei un grande, eh? Tutto questo è stato fatto con il proprio mignolo. E Yansuo non è una città vera e propria. Già Guilin non è una città grande e Yansuo fa parte di Guilin. Perciò, una città di provincia, un paesino, dai. E dopo tutti i mercatini, proprio all'uscita vera e propria del porto, troviamo tantissime persone che ti chiedono se volete noleggiare un autista, il bus che vi porta da qualche parte, con dei cartelloni giganti in braccio. A noi non serve perché dobbiamo fare solamente 2 km di camminata e arriviamo in hotel. E penso che da qui si possa fare una bella camminata. E qui si possono noleggiare pure i motorini elettrici. Infatti consigliano di noleggiarne uno per spostarsi meglio. Perché sì, è un paesino piccolo, ma anche i paesini piccoli in Cina non sono piccolini, cioè non sono piccolissimi. E perciò per andare qua e là tocca avere un qualche mezzo. E oggi fa caldissimo, a differenza degli altri giorni passati. C'ho sto giacchetto che mi sta facendo sudare un botto. Andiamo in hotel e me lo tolgo, che voglio stare in t-shirt. Siamo arrivati e 2 chilometri non li ho sentiti per niente, anzi è stata veramente rapida la camminata, anche perché guardando tutte le strade piene di montagne che spuntano dappertutto è veramente piacevole. Adesso vi faccio vedere una camera d'hotel da 25 euro a notte. Già la hall è molto particolare, c'è pure l'area per bambini, lo scivolo. Guardate, ci sono pure gli sdrai per prendere il sole, anzi per prendere la luce. Visto che roba? Chissà com'è la stanza. Wow! Dai, non ci credo, ma è bellissimo! Ci abbiamo pure il terrazzo! Sono felicissimo! Cioè, 25 euro una stanza del genere, con una vista sulle strade di Yansuo, le colline, le molteplici colline. E poi sul terrazzo c'è pure l'ombrellone e 2 seggiole. Potete farci anche un bellissimo aperitivo. Il letto matrimoniale sul parquet, tutto in parquet. 2 acque a gratis, i fazzoletti, la televisione. Se abbiamo il lavandino. E il bagno, la doccia. Io ci vivrei. E la prima cosa da fare è mangiare. Perciò adesso ci troviamo nella via centrale di Yansuo, che si chiama Xijie, che significa la strada dell'est. E in pratica qui trovate tantissimi negozi di tutto e di più. Ci sono anche dei mini centri commerciali, anche le catene più famose tipo il McDonald's, il KFC, li trovate qui. E noi ora andremo a mangiare dei piatti tipici di Yansuo. E c'è un piatto in particolare che si vede in tutta la città, che si chiama Pi Zhou Yu, che vuol dire pesce alla birra. Che fame che c'ho, veramente. Oh. Cos'è questa? Ah, ah sì sì. Wow, che roba è, buonissimo. E siamo arrivati. Andiamo.
In totale abbiamo speso 215 yuan, che sono circa 26 euro. Da bere abbiamo preso un tè caldo allo smanto d'oroso e allo hanguo, che sarebbe un frutto medicinale cinese che fa molto bene alla gola. Incominciamo dal aiepa, che è una specie di gnocco fatto con la foglia di artemisia, e la cameriera mi ha detto di mangiarlo subito, che sennò se si raffredda diventa duro e non è più buono. È arrivato un altro piatto che mi sta facendo venire l'acquolina in bocca. Dai, buon appetito! È leggermente dolce, sa molto di foglie, sa di alberi, all'interno ci sono i fagioli rossi e gli arachidi. È tipo un dolce, lo devo ordinare alla fine, come dessert e non come antipasto. E sapete di cosa sa? Come odore? Di marijuana. L'odore della foglia di artemisia assomiglia moltissimo all'odore della marijuana, dello spinello. Sono molto simili, solamente che questo qui non si fuma. Nella medicina cinese usano moltissimo l'artemisia per alleviare i dolori. Bruciano le foglie secche di artemisia e ci passano sopra su dei punti che fa male, senza toccare la pelle, che sennò ti ustioni. Solamente sfiorare. E funziona. Intanto, ora che si è raffreddato il tè, ce lo scoliamo tutto per toglierci quel sapore di spinello in bocca. Wow, sono un botto di osmanto d'oroso. Che bello! Dai, si comincia a mangiare. Incominciamo dal pai guito, che sarebbero le costolette di maiale con il taro. Ecco, è cremoso. Incominciamo da un morso di taro. Buon appetito. Sembra di mangiare il pane. Un pane che si sgretola, si scioglie in bocca. Proviamo le ribs di maiale. C'è proprio questa salsina che è stra cremosa e sa un botto di taro. È piccantino, ma è un piccante piacevole, non è un piccante piccante. E questo viene abbinato al riso. In pratica carboidrati su carboidrati. Oh, sta salsina ci sta un botto, perciò schiaffiamo un po' sopra il riso. In pratica è una salsa fatta di taro, perché è molto cremoso. È molto taroso. E finalmente è arrivato il momento del pijiu, ovvero pesce alla birra, e te lo servono su questo fornello a mo' di picnic, di camping. In pratica è pesce di acqua dolce, pescata direttamente dal fiume Lijiang, col pomodoro, peperone, peperoncino, aglio e questo brodino composto di birra. Avete mai bevuto un brodo fatto di birra? Io no, la prima volta. E poi che sa di pesce, la prima volta in assoluto. Vediamo com'è sto brodino di birra fatto col pesce. Wow, no vabbè, questo è perfetto col riso. È un brodo salato, acido e piccante. Noi abbiamo chiesto piccante leggero, ma qui ci vanno giù, col piccante. Cioè anche leggero è un piccantino fortino. Vediamo com'è il pesce di fiume. C'è la polpa del pesce che è un pochino dolce, morbidissimo, si scioglie in bocca. Come ben sapete il pesce di fiume ha più spine, perciò tocca stare attenti se non volete una spina infilzata in gola. E qui si possono scegliere 3 tipi di pesce. Io ho chiesto qual è il pesce che ha meno spine e la cameriera mi ha detto il Mao Kuyu. Noi abbiamo scelto quello lì perché io odio le lische del pesce. Ho avuto delle brutte esperienze e l'avete visto anche voi nei miei precedenti video. E fortunatamente qui le lische sono più spesse e non sono fini, perciò sono più facili da riconoscere sia in bocca che all'occhio. Buonissimo raga. In questa città in pratica si mangia o gli spaghetti di riso o il pijiu. Anzi, il pesce con la birra va ancora di più, cioè ci sono più locali di pesce con la birra che locali di spaghetti di riso, perciò potete capire quanto è importante questo piatto a Yansuo. E infine abbiamo ordinato questo piatto che si chiama Tianluo Nia. E no, non è lo stesso piatto che abbiamo mangiato l'altra volta nei campi di riso, cioè hanno usato la polpa della stessa lumaca di fiume, solamente che è stato modificato, nel senso hanno tolto la lumaca dal guscio e l'hanno tritata insieme alla carne di maiale e della menta e infine ce l'hanno rinfilato dentro, e perciò è una lumaca 2.0. E anche questo è stato saltato con del bambù marinato. Raga, scusatemi, era un big box. Pensavo di riuscire a succhiarlo, ma è impossibile. Dobbiamo chiedere l'aiuto alle bacchette. Questo a mio parere è molto più buono, cioè non si sente quella viscidosità della lumaca, è come mangiare della carne tritata e si sente moltissimo anche la menta e poi è molto pesante. Ma come se lo sono inventato sto piatto, cioè togliere le lumache, metterci
della carne di maiale e rinfilarcelo. Qui ci manca un po' di pane. Potrebbe venire fuori un cicchetto squisito. Adesso andiamo a fare un giretto con la nostra motocicletta elettrica che abbiamo appena noleggiato direttamente in hotel, perché sì, c'avevano questo servizio e perciò abbiamo usufruito. Anche se nei dintorni è pieno di gente che vi noleggia le motociclette elettriche, ma costano un pochino di più. Qui costa 20 yuan al giorno, 2,50 euro al giorno. Vi porterà un pochino più lontano dal centro. E intanto per prima cosa dobbiamo controllare, perché non si sa mai. E siamo partiti! Che figata! La strada è piena di motociclette elettriche e costa dai 30 anche ai 60 RMB al giorno, che è tipo il triplo di quello che ho speso io. E dovete stare attenti perché in alcuni posti sono molto scam, dovete controllare prima di partire, eccetera eccetera, minimi dettagli. Io cacchio mi sono scordato di filmare lo specchietto qui che è rotto. Speriamo non ci facciano storie. Ci siamo accorti adesso, dopo che siamo partiti. Qui raga si nota subito che sono un turista, perché sono l'unico che c'ha il casco. Allora, ci siamo fermati qui perché c'è sto ponte qui dove è possibile vedere a 360 gradi questo paesaggio di Guilin, raga! In realtà il Guilin che conoscevo era questo, non sapevo che in realtà è Yangshuo. Che bello, ci sono le barchette di bambù e guardate lì, che tecnologia! Questa è la nostra prima tappa di questo mini itinerario di Yangshuo e incominciamo benissimo. Tanto abbiamo tempo fino alle 22:30 di stasera, cioè per il noleggio della motocicletta elettrica. Perciò abbiamo tutta la giornata intera per poter girare. Seconda tappa a bordo fiume. Ma che figata! Una cosa da fare assolutamente a Yangshuo è visitare il Shili Hualang, che non è un luogo ben preciso, ma sono 10 km di pura poesia per gli occhi, perfetti da percorrere con una motocicletta elettrica. E ultima tappa del nostro itinerario è quella caffetteria lì. Wow! Cioè, questo è il paradiso. Un est americano in mezzo ai campi, in mezzo a queste colline. Ecco è arrivato per lo snack, patatine e salsiccia. Buon appetito! Sa di patatina fritta. Ma come? Pensavo sapesse di Insta360 X4 Air. Comunque se l'acquistate tramite il mio link riceverete in omaggio il kit per le lenti di ricambio. E poi costa solamente 399 euro il pack standard. E perciò è giunto a termine pure la puntata di oggi. Grazie di essere arrivati fin qui, spero che il video vi sia piaciuto. Non dimenticatevi del like e del follow se non avete ancora fatto, così da essere aggiornati sulle nostre prossime avventure in giro per il mondo. Ci vediamo nel prossimo video. Vabbè, ciao! Non potevo non farvi vedere il tramonto tra questi colli. Raga, è magico, è magico. Questo è il posto più bello al mondo, a mio parere.